Titolo! La commedia degli errori. Sotto! Ingannevole apparenze. Titolo! La commedia degli errori. Cosa con me? Una coppia di fratelli che si stanno ricercando. Quando e dove? A Cassina Anna. Quarto! Titolo! La commedia degli errori. Titolo! Ingannevole apparenze. Sotto! Titolo! La commedia degli errori al contrario. Titolo! La commedia degli errori. Questo è un sorprendente. Undicesimo! È già di concentrare anche la vera di vinciare. Vincere degli errori. Grazie a tutti